18 anni di Casal Saligua Numero 4 Martina Bigoni, vent'anni di Genova Numero 5 Camilla Mancuso, 18 anni di Serremo Numero 6 Erika Altavilla, 18 anni di Copoleto Numero 7 Carol Enrico, vent'anni di Imperia Numero 8 Elisa Macciocchi, 19 anni di Genova Numero 9 Fabiana Reffi, venticinque anni di Castiglione Tiavarese Numero 10 per Diana Barbieri, ventiquattro anni di Sanremo Numero 11 Beatrice Bertolino, ventuno anni di Alassio Numero 12 Crenguza Astò Andocchi, 29 anni di San Salvatore Numero 13 Giulia Pignardello, vent'anni di Cavi di Lavagna Numero 14 Noemi Gennaro, 18 anni di Sanremo Numero 15 Giulia Macri, 19 anni di Sestri Ponemole Numero 16 Barbara Argiolas, 22 anni di Genova Numero 15 anni di Sanremo